salve a tutti i ragazzi benvenuti in questa nuova puntata delle boi il battle siamo in cinque lo stesso però uno sta da me quindi siamo in quattro abbiamo sostenuto anche bel secondo ulisse perché era l'altra è l'altra ragazza della dimensione che non mi torna ma che ne dette e ragazze piatte piacciono di più effettivamente allora voi il bottle ecco l'accelerano che non è il caxe piccato il piccone io non lo so fa un piccone facilissimo picco animali no non me lo ricordo fai un luogo aspetta no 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 piccone ecco quello proprio d'acqua come come lo fai io ma come come fai un piccone ma che minchia di problemi hai scusa il piccone minchia di problemi hai ma regà io non so poi che cazzo è stata a fa ma questo sta a fa tipo non so un grattacielo come un grattacielo come un grattacielo la di stone lo fai tutti i diamanti ha scoperto un unico imbecille con la stone come si faceva è vero io non lo so fa e non è una cavolata quella che dico non lo so fa veramente io ho appena visto la foto su raga raga mordo che sta a fa una bandiera un grande mordo che tu si che sei bravo una bandiera non mi ricordo com'è la zig zag come zig zag questa è una bandiera aspetta fammela fare un po più lunga mi sembra io ho paura di quello che sto guardando non è tipo così cosa del genere questa ti becchiamo come si fa che robè dimmelo spiegami tu narravi dio donno aspetta non vuoi fare il piccone di minecraft a questo piccone no quello dei minora che credo che cazzo di piccone stavi ho fatto che stavano fa la città si arriva capito dai come di ora io quitto no tu quittolo io quitto proprio no io lo caccierei di casa sua ti giuro che sono ste cose so scale c'è chi scende c'è chi scade ma hai contato almeno i cubi che devo contarli come stai a fare i coglioni ci sto capito niente Guarda, di solito ci riesco meglio da sola A fare queste cose Bravo, esatto È facile Più o meno No, è proprio difficile il giocamento Hai dimenticato un cubetto qua, vedi che è sproporzionato Guarda da lontano No, è peggio Era diritto prima Vedi, guarda No, non è giusto Oh, due, due Ah, no, è più lungo, scusa, c'hai ragione Ok, adesso è un piccone Regale, non so come comportarmi, veramente Eccolo Devi bannarlo dalla vita Aspetta, sono due Un fracco di minuti Perché deve bannarlo dalla vita? Perché la vita non lo vuole Ecco, eccolo, ora c'è un piccone Io l'ho fatto un po' sproporzionato, ma sinceramente chi se ne fotte Io sto ancora facendo la parte iniziale Perché devi allungare Dove? Di qua Di qua No, è più corto di qua È più corto di qua Non so capicare Non so capicare Non so capicare Ehm, qui Qui sorvolano No, aspetta Qui urge C'è ragione È della più corto Oh, dieci anni per fare piccone sto Regale, vedete quanto che io sto utilizzando Il mio telefono Di qua è più lungo Ma dai Di qua è più lungo È un verino finito La striscia la vedi Ah, sì È più così Io pure l'ho venuta finita Ah, ok Qua Così No, manca un pezzo Così No, pure il pezzo sopra Quanto manca, scusatemi eh Un minuto e mezzo Un minuto e mezzo E quello che vedo non è un piccone Ma penso che sia Una barca sotto sopra Adesso ne faccio un'altra E stavolta lo faccio in altre lezioni Fagli la vela È un problema I fanno Ah, no, ok Io l'ho fatto più corto qua Dove è un po' più lungo Dai, facciamo due versioni Aspetta, no E fanno usci fuori Suona male Ma no Che ho fatto di male È un piccone Ma domanda Ma domanda Dovrei farcela Dovrei farcela Se sono arrivato Regà, vi prego Dopo Cioè Quando lo votate Dite se vi sembra Ecco che manca Una barca Perché? Allora Sai che perché lo fai più corto Da una parte? No, l'ho fatto di una Più corto da una parte Serio? No Sì, ho fatto No, è uguale È dritto stavolta Vaffanculo Ok, il mio piccone è pronto Regà Non so se è un po' È un po' storto Vado, è sincero Però Va bene Cioè È un piccone Un piccone anche per me Che cosa? Non lo so È qualcosa di alternativo No, regà Voi prego Gli mettete Su quel po' Da parte Mi prego Ok Perché non ci sto Capite? Non immagino A me non mi piace Il mio piccolo No, è venuto storto Vediamo Ecco, è proprio questo Beh, è barbara Un po' da merda Sì No, regà È più bello Di quello di Morduk Questo è bello È più bello Te lo giuro È più bello È più bello Lo copiato male È venuto storto C'è più bello Che è venuto da Morduk Ma che è questa cosa Questo che è? No, questo è fatto Il muro Però dai Ma questo non è un piccolo Ma io non caglio Lo do Dai No, io non caglio Per favore Ma se come siete cattivi Questo? Eh, questo è il parasole Questo è l'ombrellino Però io ok Lo do Ho chiesto Ho chiesto pure Uga Ok È un genio Uga, Uga C'è regà È una barca sotto sopra Questo è il parasole Morduk Mi dispiace Ma do d'arti tutto Ma dai Dai, io danno Ok È pure un Morduk No, no Parasoli no È uguale a quello di Iro Il Danuno Eh, Dio Eh Oh, che bello Sì, vabbè Atronzo Sei andato su Google A guarda i cubetti Esatto Ma faffanculo Dai, pre carino Ma super pup Super pup No, siete le merda Dai, io ho messo good Questo è bello Metti Epic Carino questo, dai Metti i leggendieri Siete le merda Ma leggendieri Dai, ha fatto come a me Solo che io l'ho fatto un po' più storto Eh, beh, bisogna premiare la drittezza La drittezza Questo è più bello Questo a me piace Dai, questo gli metto ok Guarda il tuo Guarda il tuo Si chiama Zimbaltizio Eh, Zumba No, l'ha fatto più colorato, più bellino, guarda Questo? Eh, questo è fatto meglio Eh, l'amore, questo è allungato Questo non mi piace Mamma mia Dai, dallo Peccato Perché? A me invece non mi piace Nero Però è, poi c'è un po' Sembra una palestra Era più bello Questo super pup, per favore Una palestra è questo, davvero Per favore Questi sono dritti, oh Sono palestre, però Ma da qua dei piccoli Vabbè, io do un pup Esatto, da quando? Ma come siete seri, stasera? Eh, no, è giusto, è così Ho vinto Cioè, hai vinto questo Hai vinto il leggendieri che ho messo io Io sono arrivato al culo No, dai, mordi Sono arrivato al quarto io Io sono arrivata quinta Da pulisse Ma come questo è possibile? Ho fatto il pupicolo E' bellissimo Ho fatto un quale Siamo settimi No, cioè Va bene ragazzi Avete visto questa build battle Più brutta che brutta Non si poteva vedere Che brutti piccoli Mamma mia Abbiamo messo un super pup A gente che non lo meritava Il leggendieri lo stesso Ma tu era una barca sotto sopra Esatto La mia era una barca sotto sopra Copiata da Hildar Perché Hildar l'ha fatto uguale Quindi dici sì Non è vero E alla fine, dai Abbiamo perso bene Dai, dai Quindi lasciate tanti mi piace Per questa verdita Ha fatto bene Polliciate Yeah, tirate una schiappolisse Ciao, ciao Ciao, ragazzi Ciao, ciao Ciao, ciao